Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli quasi sereni. In montagna, bel tempo, con cieli sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, nubi e schiarite, con possibili fiovaschi. In montagna, schiarite alternate, a nubi sparse. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schiarite alternate, a nubi sparse. In montagna, bel tempo, con cieli quasi sereni. Nel pomeriggio, sulle coste, nubi e schiarite, con possibili fiovaschi. In montagna, nubi irregolari, con deboli temporali.